Ciao Lorenzo, ma soprattutto ciao Claudio, un saluto a tutti voi che siete lì per festeggiare a Cervia i 60 anni dell'attività del bagno Fantini, Cervia dove sono cresciuti i miei figli, dove tra Milano Marittima e Cervia stessa sono cresciuto anch'io, complimenti per quello che siete, per quello che fate, per l'energia che si respira oramai non solo più in estate, bravissimi, purtroppo non sono con voi ma col cuore sulla riviera romagnola. Un abbraccione da Stefano, ciao!